10 vantaggi innegabili del fotovoltaico ti fa risparmiare sulla bolletta d'energia elettrica non potresti addirittura non avere una bolletta della luce produce energia nobile facilmente trasformabile in altri tipi cinetica termica eccetera ignobili usa una fonte rinnovabile inesauribile a meno che non abbiate voglia di aspettare 4,5 miliardi di anni ti permette di vivere più rilassato senza limitarti pensando alla prossima bolletta ti insegna ad evitare gli sprechi e a non chiedere troppo tutto in una volta ti stimola a una vita più sana di giorno lavori e autoconsumi e di notte dormi puoi montare fotovoltaico ovunque tu riesca a vedere il sole i componenti principali di un impianto fotovoltaico possono essere riciclati con un recupero fino al 95 per cento e infine rende più facile pensare al futuro e stare al passo con i tempi pensate anche solo alla differenza tra comprare un'auto elettrica con oppure senza fotovoltaico per poterla ricaricare